Benvenuto! Oggi Heavy Metal Heaven si occupa della fine di un'attesa, quasi infinita, che ha portato però a valido connubio tra atmosfera e melodia. A volte ritornano. Si potrebbe descrivere così la carriera degli Hetenstein finora. Nati nel 2011 ad Albenga, in provincia di Savona, quello stesso anno avevano pubblicato un 4 tracce intitolato semplicemente Demo 2011. Un disco che tra l'altro è stato uno tra i primissimi dall'underground italiano recensiti da Heavy Metal Heaven, quando non eravamo la videozine di oggi e neppure la vecchia webzine corale, ma poco più del blog personale di chi ha scritto questa recensione. Dopo un passo del genere, molte band non ci avrebbero messo troppo a incidere qualcos'altro, magari di più corposi. Ma non è stato il caso degli Hetenstein, che per anni hanno fatto perdere le proprie tracce. O almeno questa era la situazione fino a poco più di un anno fa, quando i Liguri hanno rotto il silenzio pubblicando il primo full length, When the Infinity Ends. Un lavoro che, nonostante il decennio passato, si pone in piena continuità col demo d'esordio. Lo fa per esempio nella copertina. A parte minime differenze, è lo stesso di Demo 2011. Le 4 canzoni di quest'ultimo sono inoltre tutte presenti all'interno del full length, seppur in una nuova versione che appare molto migliore nel confronto col passato. Merito in parte di qualche piccolo cambiamento, ma soprattutto di una registrazione che, per quanto non pulitissima, rimane nitida, il giusto e professionale e supporta bene la musica degli Hetenstein. È però l'unica vera differenza. A livello di stile, When the Infinity Ends si allontana poco dal mix di melodeath e black emotivo e pieno di melodie sentito 10 anni fa. A parte le strutture un po' più arzigogolate e qualche influsso del prog, il suono del gruppo non ha subito grosse evoluzioni. Sono quindi stati pigri i Liguri? Ad ascoltare la loro musica in realtà si direbbe proprio il contrario. Parliamo di un lavoro che è stato sviluppato molto a lungo e si sente, vista la miriade di dettagli impostati e la cura impressa in ogni canzone. Da un lato è un bel pregio per gli Hetenstein, che rispetto al passato sembrano più maturi. Lo si sente in canzoni di alta caratura come la title track, un buon numero melodeath variegato ma sempre avvolgente nelle sue sfumature di atmosfera. Oppure Ira, con la sua splendida aura di stampo Gothenburg e una fase centrale molto prog che però ci sta bene. E ancora rimane pregevole di Universe Creation. Dai tempi del demo non ha perso nulla della policroma emotività nel suo incastro di riff. Così come era il picco assoluto del demo, si rivela tra le migliori anche in questa nuova sede. D'altra parte, tuttavia, When the Infinity Ends suona in certi frangenti addirittura iperlavorato. Il migliore esempio di questo è Spitting Out the Pain, che nonostante la buona musicalità ha svolte un po' fine a se stesse. Sembra rielaborata troppo a lungo e di conseguenza ha perso molto in spontaneità. A parte questo poi, non tutti i pezzi in scaletta riescono a incidere come i migliori. Un problema che conta, seppur in maniera relativa. Se c'è qualche momento morto, di norma gli Hetenstein riescono lo stesso a incidere con la loro attenzione per la melodia e la cura delle atmosfere. Per quanto ondivago, insomma, When the Infinity Ends rimane un album molto buono con spunti di classe superiore. Forse non cambierà la storia del melodeath e del black metal, ma per gli amanti dei due generi può essere un ascolto intrigante. In attesa del prossimo album degli Hetenstein, per cui siamo sicuri ci vorrà molto meno di un altro decennio, noi ve lo consigliamo. Voto di Heavy Metal Heaven 81 su un massimo di 100. Per oggi è tutto. Se ti è piaciuto questo video, metti il like, condividilo e commentalo. Puoi anche iscriverti al canale e cliccare la campanellina per rimanere sempre aggiornato sui nostri nuovi video. Ti invitiamo inoltre a seguirci sui nostri social, Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi qui sotto il link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta.